5, 4, 3, 2, 1, via Tiena sinistra su finale con tornante destro non tagliare 80 Destra 5, subito tornante sinistro non tagliare 80 Tienale Destra 5, continua 300 Sinistra 5, punto tornante sinistro non tagliare Discesa 200 sul fossamento Attenzione, destra 5, subito tornante attraverso cancello 80 Attenzione, destra 4, subito, frena per la voluta destra Con la voluta sinistra, 200, non pagliare Con la voluta sinistra, non tagliare, non pagliare 80 Attenzione, tenata aperto, sinistra non tagliare, adesso sull'esterno 100, salto Dopo il video Attenzione, curva voluta, destra non tagliare, cancello uscito Destra 6, continua per cento Attenzione, attiva sinistra, curva voluta, destra non tagliare, fosse all'interno, accetto sul fossamento, dopo il video Attenzione, freno sul fossamento, curva voluta, destra sinistra, sinistra non tagliare, 80 Attenzione, destra 6, continuo seminare Attenzione, freno sul fossamento, tornante aperto, sinistra non tagliare, 80 Attenzione, curva voluta, destra si apre il bosso all'esterno, 200 for fossamento Crinale, tornante destra, non tagliare, 60 5 minuti, non tagliare, 60 5 minuti, non tagliare, 80 Sinistra 5, lunga Destra 6, lunga, non tagliare, fosse all'interno, montato, dopo il video Tiene la sinistra, destra per non tagliare, 80 Coma voluta, destra stretta, non tagliare Tiene la sinistra, non tagliare, 100 Cautena, sinistra 5, lunga, non tagliare, 40 Poi destra, 6 Attenzione, destra, uno, non tagliare Sinistra 4 Tornante sinistra, non tagliare 60, finale 1 minuti, destra, non tagliare Tiene la sinistra, sublima 2 minuti, sinistra, non tagliare 100 2 minuti, tornare Grazie a tutti.